Movimento Autonomo Movimento Autonomo Movimento Autonomo E' Motopic E' Motopic E' Motopic E' come i gangli Quando viene l'ingegno Da l'ingegno Noi Esmineremo il comune La classe barraia Fruttata Dal sistema Ogni giorno Vengono sottrati i soldi Dall'ERA Da HR E dal comune E dallo Stato E l'operaio deve Condurre i sacrifici Girare la cina Girare la cina Si? No C'è chi ha i tuoi lavori E che vivono in genere Il nostro comune Per questo Vigono Questo Ho creato Questo movimento Ci sono Persone Che con un pasto al giorno Vengono Con un pasto al giorno Come i balboni No, come la balboni Diciamo che Nel melattico comune Un motaus Un motaus Un motaus Si Quei balboni Un motaus Con il crociare Nel prossimo giorno Raccoglierò Le fine Per presentarsi Nelle prossime lezioni comunali Un momento pacifista Motopic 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 Mol of Potent